Cari allievi graditi ospiti, oggi Naningo in Open-Handed Playing, tratto dal libro Survival Guide for the Modern Drummer di Jim Riley. Stampate sempre il PDF allegato al video per seguire meglio la lezione. Questo groove verrà costruito utilizzando il double paradiddle. La mano destra rimarrà sempre sulla campana del ride, mentre la sinistra sullo snare suonerà questi due ghost notes, l'accento o rim shot e l'ultimo ghost notes, e poi si sposterà sul tom acuto per suonare queste due ultime note. Piede destro su bass drum suonerà esattamente la parte della mano destra. Nella seconda combinazione sarà la mano sinistra che suonerà sulla campana del ride o del crash che abbiamo a sinistra. Perciò la mano destra si sposterà sullo snare per suonare i ghost notes e il rim shot e le ultime due note sul tom acuto. Piede destro sul bass drum seguirà la parte della mano sinistra. Nella terza combinazione la mano sinistra rimane sulla campana del ride o del crash. La mano destra rimane sullo snare e sul tom acuto. Cambia il piede sinistro che suonerà il bass drum a sinistra seguendo proprio la parte della mano sinistra. Nella quarta combinazione le mani ritornano da capo. Mano destra sulla campana del ride, mano sinistra tra snare e tom acuto, e il piede sinistro rimane dove l'abbiamo lasciato sul bass drum a sinistra per seguire questa volta la parte della mano destra. Questo alternativo groove di Naningo ci permette di ripassare il rudimento double paradiddle. Una volta verificata la precisione solo sullo snare, potremo orchestrare il tutto usando una mano sulla campana del ride o del crash e l'altra che si sposta tra snare e tom acuto. Solo alla fine aggiungeremo la parte del bass drum che segue la campana. Il tutto, naturalmente, con l'aiuto del metronomo, con molta pratica, tanta precisione e molta pazienza. Vi auguro perciò un buon lavoro e un buon divertimento. Alla prossima!